realizzato da uno staff di giornaliste della rivista musicale Rolling Stone, troviamo molte informazioni e riflessioni sul movimento rock femminile, che affonda le sue radici nel blues, nel gospel, nel folk e nel country. Si parla dei vari fenomeni musicali e delle sue protagoniste, sottolineando che se oggi esiste molta musica in rosa, lo dobbiamo sicuramente alle artiste del passato. Nel primo capitolo troviamo le pioniere del rock and roll, artiste di diverse tradizioni, dalle quali il rock è cresciuto e ha preso forma. Uno di questi nomi è Billie Holiday, la cantante jazz di colore proveniente da Harlem, la cui carriera va dagli anni 30 agli anni 50. Cresciuta in una società razzista, ebbe un'infanzia e un'adolescenza molto difficili. Nonostante il grande successo ottenuto, visse una vita molto tormentata e ribelle, sino alla prematura morte avvenuta a soli 44 anni. Keep telling me that you ain't no good. Oh, but they don't know that I'd leave you if I could. Il secondo capitolo è dedicato al folk, al pop e al rock anni 50 e 60. Aretha Franklin inizia la sua carriera come cantante gospel e si impone poi con il pop, cantando testi non più religiosi quindi, ma comunque conservando la sua tecnica di canto gospel. Diventa amica di Martin Luther King e partecipa cantando a molte delle sue manifestazioni. È tuttora considerata la migliore interprete vocale solista di rhythm and blues e la regina del soul. La controcultura dei 60s portò alla luce un gruppo di musiciste di alto livello dediti al rock. Tra queste Janis Joplin esordì con un gruppo tutto al maschile, presente nella scena psichedelica americana dei tardi anni 60. Janis amava il folk e il blues e interpretava le sue canzoni con eccezionale intensità, disperazione e forza. Piena di vita ma sempre in conflitto con se stessa, nel 1968 intraprese la carriera solista. Morì purtroppo nel 1970 stroncata dall'eroina. La sua musica ha ispirato molte cantanti venute dopo di lei. Nella prossima puntata vi parlerò di Fabrizio Bianchi. This can't be just because I got to have it. Does it almost want to go and have